Dessert, cosa fai? Bunk! Piccolo! Che bello! Oh, piccolo! Belli che siete! Dai, vieni, Dessert, vieni, vieni! Oh, che bello, che ganso! Tieni! Posso spostare la gabbia? Spossa ora! Guai, è te se mi torni dentro, eh? Ganso a sta cosa! Oh, ma c'hai paura? Hai paura a stare fuori? Bravo, mio topino! Frutti, dai, anche te, su! Vieni, Frutti! Frutti! Su, che lo sappiamo che te sei più intelligente! Dai, vieni! Su! Sappiamo tutti che ti piace questo panico, vieni! Vieni! Dai, alzi il culo, su! No! No! Sto perdendo panico ovunque, per niente! Vai, su! Devo aprire anche quella parte del tetto del seri. Cosa c'è? No, sarei mica cercato di diventare? Forse non ha capito che ci sono altri posatoi, eh? Grazie! Francesco! Grazie.